è la questione. Siete più nobili nell'anima, sopportare i colpi di ciunna e i saetti della gioiosa fortuna, o impugnare l'armi contro il mare d'affanni e resistendoci dalle cifine. Morire, dormire, nient'altro. E con sonno mettere fine allo dolore del cuore e alle mille sobborghi naturali che la carne ricicli. Chissà, è una fine di desiderare a mano ionte morire, dormire, forse sonnare. Sì, è proprio un produglio, perché nel tuo sonno di morte, quali sonni possono venire alla libertà che siamo di sto intrigo mortale, da fare a dimorare. Ecco lo scrupolo che rende la sventura a così lunga. E dunque, come volesse sopportare i zottiati e le appuffuniate dello tempo, lo torto dello tiranno, l'ancione dell'uomo superbo, le spasimi dell'amore disprezzato, l'antimorale della legge, l'insolenza dei carichi ufficiali e lo disprezzo, caro merito pacenzioso, dei cieli di devastase, quando se potessi lo stesso dare a vento una punta di impugnale. Come, stanco, volesse portare il giosci, che tanto gli astime e sudando sotto lo peso della vita, se io non fosse lo terrore di qualche cosa dopo la morte dello sconosciuto paese d'ogni nudo viaggiatore fa ritorno. Broglia, la volontà è volontaria, ne fa sopportare dei mali che già avevo piuttosto che ricorrere a chi che sconosce. A così la coscienza ne rende tutti veri, e a così lo colore naturale dello coraggio ne rende fracco della pallida fiamma dello pensiero, e le imprese di grande altezza e il momento queste stagioni traviano dello soccorso e perdono persino un nome di azione. Ma calmate, ora la bella Ofelia, ninfa, dalle tue orazioni sono ricordate tutti